Per me è importantissimo portare in giro la storia di Vittorio Crozza, perché il famoso Trallallero che tutti conoscono ne ha totalmente travisato il significato, perché Vittorio Crozza vuol dire ho visto un teschio e già questo sarebbe dovuto bastare per capire che non è certo una canzone allegra. E dice ho visto una testa sopra un teschio, quindi una crozza sopra un cannone. Il cannone non è quello da guerra. Certo, ci ho messo un bel po' di anni a capirlo, anche perché ho fatto molte interviste. C'era chi diceva che fosse il cannone da guerra, c'era chi pensava che fosse il cantone, fino a quando invece ho scoperto la verità, perché il cannone è un modo di dire caratteristico di Favara, dove c'erano le miniere, e indica il boccaporto d'ingresso. Quindi questa enorme bocca che inghiottiva gli uomini che entravano dentro per lavorare, ma che non sempre li restituiva alla vita. È una canzone di una drammaticità incredibile, anche perché si riferisce a usi del tempo che oggi assolutamente ci preoccupano anche, come il fatto che molti preti vietavano che si suonassero le campane a morte. Di lì la prima quartina dice morivo senza un tocco di campane, e che addirittura si officiassero le esequie funebri, perché sono tanti. Ho cercato di capirli con molte interviste sia anche a uomini di chiesa, e lo studio è molto lungo, non è semplice dire il perché, va studiato, ed è quello che ho fatto, più di 20 anni di studio, ma ora so il perché. Non solo so il perché, ma sono riuscita anche a individuare il vero autore di Vittorio Crozza. Non è vero che è di anonimo. Ora chi vorrà leggere il suo autore potrà farlo leggendolo nel mio libro, e non solo, scoprirà tantissime altre verità. Vittorio Crozza sopra un cannone, fui curioso e ci vosi spiare, Ida mi rispondió con gran dolore, morire senza tocco di campane. Signero, limeane, signero, un sacciodone, ora che sono arrivati all'80 anni, la vita chiama e morti ci risponde. Conzatemi sto letto, cadi li vermi su mangiato tutto, sì non lo scotto calume piccato, lo scottacchi da vita a sangue rotto. Ida mi rispondió con gran dolore, morire senza tocco di campane.